I don't know, I don't know, no lo so, no lo so, I don't know Il suo vero nome significa sorella di pace, la cantante internazionale in arte Noah si esibita al pescaraggezza accompagnata dai suoi musicisti e dalle voci dei tantissime platea e intonare le sue canzoni, si è chiusa con il suo inconfondibile sorriso la cinquantesima edizione del festival del jazz al teatro d'annunzio con Noah origine iemenite cresciuta in New York, rigorosamente scalza, cantato da vera anti-dive in un viaggio fra sonorità jazz e suoni medio orientali contaminando stili e generi per i suoi 30 anni di carriera Noah spazia da bacca ai successi contemporanei, parla di pace e integrazione in una toccante poesia prima di cantare la colonna sonora della vita è bella che le ha regalato un successo internazionale cercate la pace, credeteci, lavorate per essa o almeno sostenete chi lavora per essa Israele e Palestina e infine grazie grazie e infine ricordatevi di celebrare la vita ogni giorno, ogni ora, notate i dettagli, abbracciate il mistero di tutto perché la vita è sacra e la vita è bella il suo concerto interna proprio il tema della rassegna la dicono gli organizzatori dell'ente manifestazioni pescaresi diretto da Angelo Valori esplora i rapporti fra jazz e canzone soddisfatto il presidente dell'ente Walter Meale grazie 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 grazie